I soliti ignoti Alessandro Volta, terza B, terza E Tortoreto, primo Azione Ma che buono Buono Ma rubare un mestiere impegnativo Voi al massimo deve andare a lavorare Lavorare è stanco Ma chi è? Non la voglio E' buono, posto e ceci Ma come si ha questo apparato? Ecco, ecco, ecco uno degli scassinatori Tira, tira, così Ma c'è pure il ghiaccio, beh? Ci sono quattro i voltini Qua c'è una scaldadina Una caccia dell'invice vorrei A me non mi pare Dalle nostre parti diciamo Bellico, fammi la piccante Milla era come amante Milla cuciniera Pilla come migliere Ragazzuori Ho paura che abbiamo rotto La cannella del gas No amore La cannella del gas La cannella del gas